La domanda nel prato! Nel prato, al parco, a un tratto mi domandi Se qui ci fosse Eva, saresti più felice? No, non l'ho saltato il punto di domanda E che in effetti non domandi Affermi Sospiro, guardo intorno Poca gente sull'erba avida C'è un fai decisionale in questi giorni Sospiro, guardo in me L'immagine di Eva e me sul prato è immagine felice Sarebbe insensato tentare di legarlo Guardo in te Sono felice adesso qui con te Su questo prato, adesso qui con te Sono felice qui con te Davvero siamo bravi a tormentarci Con te, con lei, con me Con altre e altri La felicità è uno sbaglio Se accade Ci accaniamo veloci a riparare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.